alla memoria della chiara poetessa Isabella Morra. Fiore reciso sulle rive del Sinni 4 secoli fa. È scomparso per sempre il volto di Isabella uccisa dai fratelli. Come passano gli anni senza vedere cosa cresce nel fosso del castello. È rimasta la mezza finestra dove si affaccia di sera la ragazza, la mezza luna, la poetessa, lo spettro color di rosa. È rimasta la leggenda della ragazza che morì in ardore. Come alziamo di giorno gli occhi, noi la vediamo dondolare. La pupattola di fichi. La collana di sorbe. Isabella viveva nel castello con i fratelli e la madre. Voleva essere libera e per questo fu uccisa. Ogni giorno da queste case il suo cuore se ne andava lontano. Diego Sandoval le inviava rime d'amore. I baroni e i suoi fratelli scoprirono il segreto e per questo la uccisero. E noi siamo rimaste le stesse del tempo di Isabella. Poche cose sono cambiate, a chi possiamo dirlo? Ragazza splendente di ogni bellezza, distrutta a 25 anni. Uccisa a 25 anni per amore. Solo per amore. Quasi niente è cambiato da quel tempo feudale. Lentamente ogni cosa si consuma. Chi è diverso presto finisce. Chi si oppone nel fiore perisce. Così fu per Isabella. Non si è mai saputo dove il delitto fu compiuto. Se nel castello, nel bosco o lungo il fiume.
Nessuno fu punito per il fiore calpestato, distrutto. Il più bel fiore della serra. Restano i luoghi dove Isabella pose gli occhi, dove a lungo indugiò col suo leggero passo. Questo fu il mondo che Isabella abbracciò, il bosco, il castello, il fiume. O fiume alpestre, o ruinati sassi, udrete il mio pianto e la mia doglia eterna. Ogni monte udirammi, ogni caverna, ovunque io arresti, ovunque io muova i passi. Or che io sento da presso il fine amaro, inquieta l'onda con crudel procella e di, ma crebbero sì mentre fu viva, non gli occhi no, ma i fiumi d'Isabella.